Siamo così giunti alla fase conclusiva del Gran Premio Andy Scheffler. Siamo all'inizio di Philipp Zucker per la Svizzera, Liatos secondo, il nono che ha chiuso con 4 penalità la prima manche. Now, first of all, Philipp Zucker. E 42-46 così ferma il cronometro senza errori. 0 le penalità di Philipp Zucker in questo secondo round. Nel totale sono 4 nelle due manche di questo Gran Premio da un errore nel giro iniziale. Eccola qua all'ingresso del campo, Atina Onassis de Miranda per la Grecia, Adi Kroski al numero 135. Adesso il prossimo concorrente, anche loro non hanno errori nel giro iniziale, parliamo di c'è Kai Schaffer per la Germania. Santiago Labre.
alla grande per Santiago Lambre, zero le penalità, diventa il nuovo leader indiscusso della classifica provvisoria. Time 41.39 and Firmand, new leader Santiago Lambre. Tutto è la volta di Fabio Trotta per la Svizzera, Lady di seconda. Secondo giro da parte di Fabio Trotta, che si inserisce al quinto posto della classifica provvisoria. Now for points, Insela Kisby per l'Australia, Edwina Alexander. La seconda posizione per l'Australia di Edwina Alexander, il terzo posto di Kai Schaffer Germania, al quarto Atina Onassis de Miranda per la Grecia, al quinto Philipp Zuger per la Svizzera, al sesto Fabio Trotta Svizzera, al settimo Albert Zoyer Olanda e l'ottava posizione è quella di Daniel Dorisser per la Germania. Un barrage entusiasmante che avanza al primo posto, la vittoria in sella Warren Ivan de Hard di Santiago Lambre per il Messico. Era il sorriso Warren Ivan de Hard e riceve i complimenti da parte di Miss Charlotte Casiraghi, ospite della società ippica Sanremo. Finale di questo Gran Premio, dove al secondo posto anche lei ha chiuso con un netto entusiasmante il barrage in sella Kisby. Edwina Alexander, Australia. La consegna del premio a Kai Schaffer da parte di Miss Charlotte Casiraghi, le congratulazioni degli ospiti presenti, l'avvocato Cuscino e Mr. Jan Tox per il terzo posto di Kai Schaffer, Germania, in sella Purple. Finale al galoppo, a guidare il giro d'onore.